... Piombano sulla capitale gli angeli per un nuovo flash mob che segue il plan mob ad alta quota sulla rotta Milano-Roma che ha riscosso successo su YouTube. Decine di angeli vestiti di bianco si sono presentati davanti a Castel Sant'Angelo per promuovere la settimana delle buone azioni cantando. Gli ambasciatori delle buone azioni muniti di ali e spillette hanno cominciato a intonare brani come I Believe I Can Fly e Satisfaction e tanti altri successi coinvolgendo turisti e curiosi. Un inno all'amore universale, un momento di svago ma anche un'originale trovata di marketing per una casa di acque minerali.